Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Filippo Turetta è stato interrogato questa mattina dal giudice per le indagini preliminari nel carcere di Verona. Vediamo le immagini l'avvocato della famiglia Turetta che arriva proprio davanti al penitenziario. I giornalisti ovviamente tentano di avere qualche anticipazione, ma non ha rilasciato dichiarazioni all'arrivo. Vediamo i titoli intanto del Gazzettino. Turetta, interrogatorio di garanzia, GIP e PM escono dal carcere dopo solo 34 minuti. È durata poco la visita dell'avvocato difensore all'assassino di Giulia Cecchettin. Voci su Filippo in silenzio e in lacrime. Intanto è caccia al cellulare e al PC della povera Giulia. Le strategie della difesa di Turetta, vedete in questo titolo: niente scarcerazione, ma per scongiurare l'ergastolo deve evitare l'accusa di premeditazione. Intanto vi diremo anche dei funerali di Giulia Cecchettin che dovrebbero essere celebrati questo sabato in Prato della Valle. Come sapete, a Padova si aspettano migliaia di persone e quindi sempre che le esequie si possono svolgere sabato. Questo per il momento è quanto sappiamo. Continua l'indagine intanto sull'omicidio per accertare soprattutto se c'è stata premeditazione. Tutto fa pensare che ci siano gli elementi per confermare la premeditazione, ma ovviamente lo decideranno i magistrati. Nel caso di premeditazione Filippo Turetta rischia l'ergastolo. Andremo tra poco all'ospedale, andremo a Padova per sentire quale sarà il progetto del nuovo ospedale di Padova Est, alla presenza del presidente Luca Zaia, ma andiamo a Padova con la cronaca. Vediamo il servizio di Francesco Rattai sull'ultima spaccata in centro e i commercianti esasperati. Spaccata nella notte tra domenica e lunedì ai danni di un negozio di abbigliamento per bambini in via Altinate, nel cuore del centro storico padovano. Il colpo è stato scoperto dai proprietari dell'attività al momento dell'apertura. I ladri hanno forzato la porta d'ingresso, danneggiando anche la vetrata. Il bottino però è magro, 150 euro di fondo cassa. Sul posto sono intervenuti i carabinieri che stanno visionando le telecamere della zona. Vista la modalità del furto, è facile propendere per uno sbandato piuttosto che una banda organizzata. Bottino scarso, dicevamo, ma danni ingenti alla vetrina del negozio, come succede molte volte in questi casi. E questo era il servizio di Francesco Rattai. Adesso andiamo a Mestre, perché Ilaria Marchiori è in compagnia dell'assessore alla viabilità, ai trasporti e alla mobilità del Comune di Venezia, Renato Boraso. È in corso oggi un'altra super perizia su sterzo e ruote del bus precipitato dal cavalcavia. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Prima di dare la parola al nostro ospite, l'assessore Boraso, che hai già annunciato, vi faccio vedere che ci troviamo davanti al deposito dell'ex mercato ortofrutticolo di Mestre, all'interno del quale si trova il bus della strage dello scorso 3 ottobre. Vi è stato posizionato proprio il giorno seguente. Da qui non lo possiamo vedere perché ovviamente l'area è molto vasta e si trova diciamo nella parte centrale, ma oggi è iniziata una nuova perizia, ovvero la sostituto procuratore Cameli, che si sta occupando dell'indagine, ha conferito l'incarico sullo sterzo e sulle ruote anteriori del bus, e quindi prende il via proprio oggi questa prima indagine, questa prima perizia, a cui sono presenti, oltre ovviamente alla PM, anche i 2 tecnici ingegneri meccanici dell'Università di Padova
Padova, i legali della società di trasporto e ovviamente dei 2 dipendenti comunali che sono indagati dalla procura, oltre ai periti di parte. Si tratta intanto di un primo esame conoscitivo, è iniziato questa mattina presto, poi bisognerà attendere ovviamente tutti gli approfondimenti e anche gli esiti delle altre perizie che sono già state effettuate. Ricordiamo inoltre che ci sarà un altro sopralluogo del superperito, il Mastino, l'ingegner Migliorino la prossima settimana. Dunque, Assessore, sembra che un po' ci si stia adesso concentrando su quello che è questo aspetto del bus, di cui abbiamo in realtà noi invece parlato più e più volte anche nel corso di tutti i nostri approfondimenti, ovvero questione sterzo e ruote anteriori. Sì, è uno dei temi, anch'io lo dico sinceramente, abbiamo sempre evidenziato che se un bus colpisce ripetutamente un guardrail e un autista non riesce a riportare questo bus a sinistra, quindi in carreggiata, qualcosa deve essere successo di importante al sistema sterzante e a quella ruota che voi avete ben evidenziato, totalmente disomogenea rispetto alle altre ruote, la famosa ruota anteriore destra. Noi abbiamo grande fiducia e stima nella Procura Repubblica, so che oggi comincia finalmente la perizia su quello che c'è sul sistema sterzante, frenante, per carità, ovviamente ci sono i CTU, i CTP che dovranno occuparsi di questa vicenda, però ritengo veramente che una delle grandi verità di questa tragedia immensa stia proprio su quello che è successo sul sistema sterzante e frenante di questo bus. Ecco, poi c'è anche la questione scatole nere, perché sembra che non si riesca a leggerne il contenuto. Sì, anche qui siamo ovviamente nelle mani dei super tecnici, ci auguriamo che qualcosa si riesca a leggere tra sensori sequestrati, perché ricordo sempre che questo mezzo della Yutong cinese ha anche dei sensori che avrebbe dovuto segnalare quelli che sono i guasti tecnici. Tra sensori e scatole nere ci auguriamo qualcosa venga fuori, oppure io ho grande stima anche sul lavoro che hanno fatto i vigili del fuoco, perché ricordo che gli stessi vigili del fuoco hanno depositato all'attenzione della procura una relazione dettagliata sul mezzo, quello che hanno rilevato dopo il gravissimo incidente, eccetera. Quindi penso e ritengo che siamo ad una svolta. Per me è una svolta importante perché la gente ti ferma continuamente, vogliamo sapere la verità e credo che, la mia opinione è che lo dico da tanti giorni, la vera svolta è analizzare bene quello che è successo sullo sterzante e sull'impianto frenante di questo bus. Ecco, l'assessore Boraso è stato chiaro, del resto come lo è sempre stato in questo mese e mezzo sulla questione. Ricordiamo che appunto il 5 dicembre ci sarà un altro sopralluogo sul cavalcavia, invece da cui è accaduto il bus è precipitato lo scorso 3 ottobre e poi siamo in attesa ovviamente di tutti gli esiti della perizia, compresa l'autopsia più approfondita sul cuore dell'autista Alberto Rizzotto. Questi tutti gli aggiornamenti in merito al bus. Qui da Mestre è tutto, ringrazio il nostro ospite l'assessore Boraso e restituisco la linea allo studio. Grazie molte a Ilaria Marchiori e all'assessore Boraso e andiamo in diretta a Padova, dove oggi alla presenza del presidente Luca Zaia viene presentato il progetto del nuovo ospedale di Padova Est. Vediamo il presidente Zaia in diretta che sta per prendere la parola, c'è anche il direttore generale della ULSS Padovana Dalben. Sentiamo in diretta il presidente Zaia. Intanto grazie e buongiorno a tutti. Rispondo già al primo quesito che avete in mente, ma quando lo fai? 2031, chiave in mano. Siamo nel mondo nel paese dell'ufficio complicazioni e affari semplici, quindi direi che sono anche accettabili come tempi. Noi ci abbiamo creduto molto, io quando sono diventato presidente della regione ho ereditato il nulla sotto vuoto spinto perché non c'era un progetto dell'ospedale, non c'era un'operazione portata avanti. E quindi si è ripresa in mano tutta una procedura che poi anche per certi versi è diventata anche un calvario in alcune fasi, ma oggi abbiamo il punto d'arrivo, l'atterraggio, tra l'altro ci sarà anche il vertiporto, quindi sarà anche un'area non solo per l'elicottero, ma anche per le nuove forme di trasporto.
Ma al di là di questo lo vedremo dopo, stiamo parlando per i padovani, per i veneti e per tutto il paese, ma direi anche per il mondo intero, visto che adesso c'è la mobilità sanitaria, stiamo parlando di un'area di 40 ettari circa e pensate di edificata, dedicata esclusivamente alla cura dei pazienti, alla ricerca. Sei l'attore della ricerca? Hai controllato? Ho visto che guarda solo quello, però. Ci sono 212.000 metri quadrati, che vuol dire tradotto in maniera agricola, sono 21 ettari, dedicati alla cura, 963 posti letto, che andiamo ad aggiungere a un'altra iniziativa che non è roba da poco, che è il Polo Giustiniani, sono 712 posti letto. Il totale fa, e Crozza controllerà il calcolo, 1682 posti letto. Fa sorridere, ma 1682 posti letto si fanno gonfiare il petto di orgoglio, perché siamo il primo polo ospedaliero nazionale, i Gemelli nel 1611. Perché si fa questa roba? Se avessimo degli operatori sgangherati, dei poco di buono, dei superficialoni, poco diciamo accademici, poco attenti al paziente, noi non potremo fare questo investimento. No, andiamo avanti, scusate, andiamo avanti con è una diretta, no, perché abbiamo... Sono medici, ringrazio tutti, ma come si dice, se tu c'hai Varese devi fare una scuderia che sia per Varese. E non è un caso che ci sia l'Accademia, non è un caso che ci sia la torre della ricerca, non è un caso che si siano fatti molti investimenti. Qui c'è una piastra operatori da 45 sale operatori, 90 posti di terapia intensiva. Insomma, io penso che ci siano tutti i presupposti per mantenere lo standing che comunque noi abbiamo sempre avuto. Ovvio che lo standing si mantiene con la professionalità e con gli investimenti, in un mondo che sta cambiando dal punto di vista di sanità, perché io vedo molto criticare l'intelligenza artificiale. Io sono convinto invece che l'intelligenza artificiale ci allunga ancora di più la vita, nel senso che l'aspettativa di vita, grazie a tutto quello che l'intelligenza artificiale può andare a supportare i nostri professionisti, si tradurrà in aspettativa di vita. Ma se ci pensate, se abbiamo già le riprove, no? Pensate solo sul fronte della diagnostica e sul fronte di molte tecnologie nel mondo della sanità, che passi da gigante abbiamo fatto. Questo sarà l'ospedale più moderno che ci sarà sulla crosta terrestre, ma non ve lo dico perché va bene dirlo, cioè è così, sarà così, avrà tutte le più grandi tecnologie, sarà fruibile. Vi ricordo solo che questo, oltre ad essere un nodo sanitario, è anche diciamo una unità, un'area intermodale, perché ci arriviamo col treno, col tram, ci sono parcheggi, si arriverà con i droni, si arriverà con l'elicottero, insomma la progettazione qua sono una settantina di persone a livello di diciamo collaboratori nostri interni e uno staff di 120 persone, 9 gruppi di lavoro, insomma, ringrazio veramente tutti quelli che hanno lavorato. Adesso si parte sul serio, ci costerà circa 270 milioni di euro, lo dico a beneficio dei premi Nobel di Facebook che da in questo momento in poi potranno finalmente dire la loro, e sarà l'occasione per dire che Veneto ancora una volta fa un investimento di qualità. E ripeto, lo facciamo perché l'investimento di qualità ci permetterà di mantenere in loco i nostri grandi professionisti ed essere anche attrattivi. Perché altrimenti diventiamo, come la definisco io, la sanità del giro del palo. Noi abbiamo questo effetto, no? Che quando non conti più, non pesi più, non hai standing, i professionisti si guardano anche in giro. Quindi cercate di non guardarvi in giro. Allora poi torneremo a sentire altri dettagli della presentazione del progetto del nuovo ospedale di Padova. Avete sentito il Presidente Zaia, investiti 170 milioni. Torniamo alla cronaca nera, andiamo subito a Treviso da Daniela Sizia. È stata identificata la gang che nel sottopasso Veniera aveva rapinato un ragazzo. A te Daniela.
Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Sì, come hai detto tu, lo vedi, alle mie spalle è il sottopasso dove proprio nel febbraio di quest'anno è avvenuta questa aggressione brutale ai danni di un ragazzo poco più di 20enne che è stato picchiato a sangue per potergli portare via l'iPhone, il portafoglio e le sigarette. Si è cercato insomma le indagini immediate della polizia che hanno portato proprio all'identificazione di questo gruppo. Si tratta di 5 ragazzini da 17 ai 23 anni, tra italiani ed extracomunitari, che sono stati ora denunciati a piede libero, e questa non è la prima aggressione che avviene nei sottopassi proprio ferroviari, che sono un po' i punti ciechi. Io sono insieme a Antonella Tocchetto, avvocato e del Partito Democratico. Antonella, questi sono purtroppo un po' dei punti ciechi dove è difficile poi andare insomma a potenziare anche i controlli. Sì, buongiorno a tutti, buongiorno direttore. Allora, qui ovviamente questo adesso è molto trafficato, mezzogiorno l'una, ma di sera è buio e tra l'altro è un sottopasso che collega il centro storico con Sant'Antonino, che è un quartiere molto popolato, e quindi molto spesso anch'io lo faccio perché ho delle persone che vivono qui, effettivamente lo faccio molto di corsa perché è molto buio e molto stretto, come è la stazione che adesso con i lavori si è ristretta ancora di più, ma come è anche per esempio il sottopasso della Fiera. Sono tutte zone nelle quali noi dovremmo avere sicuramente più punti luce, più forze di polizia, che non è facile avere, ma soprattutto anche più telecamere. Capisco che non si può mappare con le telecamere tutta la città, ma questo diventa veramente un problema. Comunque ringrazio le forze dell'ordine che in poco tempo sono riuscite ad individuare questi ragazzi che sono i colpevoli dell'aggressione. Ecco, lei diceva prima, insomma, non si può blindare la città, ma qualcosa bisogna fare. Indubbiamente, noi abbiamo detto anche al sindaco Mario Conte, e lo diremo adesso nel prossimo consiglio comunale dove si discuterà del bilancio, che bisogna investire più sul sociale, perché in questi casi qua abbiamo visto che spesso la repressione serve a poco, lo tengono in carcere qualche mese e poi finisce là. Ci vogliono più comunità di recupero, ci vogliono più operatori di strada che girino nelle città. Lo fanno Bologna e Milano, che sono molto più grandi, lo si può fare a Treviso alla sera, che girino, perché anche le donne, soprattutto le donne, se devono uscire dalla stazione alle 9 di sera hanno paura, si devono venire fare a prendere oppure devono andare con un taxi. Sono situazioni, come dire, che questa città vive male. Indubbiamente la città è molto più sicura di quello che può essere altre grandi città, ma anche qui cominciamo ad aver paura. Fare questo sottopasso alle 8:30 di sera col buio è veramente preoccupante, stretto, buio, non ci sono telecamere e molto spesso molte di noi corrono velocemente perché lo temono. Ecco, fra l'altro l'abbiamo visto durante l'anno e sono stati davvero diversi gli episodi che hanno coinvolto giovanissimi, anche fatti molto molto gravi. Si torna a parlare, lo so, il nome non piace, ma si torna a parlare però di baby gang. Indubbiamente, perché questi presi singolarmente non hanno anzi paura, ma di gruppo si fanno forza. Ecco, bisogna smantellare i gruppi negativi e fare in modo che questi capiscano che non bisogna rispettare l'altro e non rubare, non attaccare, non violentare, non aggredire. Questo va fatto. Certo, il gruppo si fa forza. Se non ci sono le famiglie ci deve essere la società, e la società attraverso delle comunità o degli operatori di strada. Molto spesso le famiglie neanche si accorgono di avere dei ragazzi giovani che di gruppo aggrediscono gli altri. Ecco, questo è un problema serio che la società deve affrontare seriamente. Ecco direttore, qui da Treviso è davvero tutto, ti restituisco la linea. Grazie molto Daniela, grazie all'avvocato Tocchetto. Andiamo a Venezia perché c'è stato un delitto nel centro di Venezia, nel sestiere Cannareggio. Un trasportatore ha ucciso con un colpo di fucile un immigrato clandestino. Vediamo gli sviluppi dell'inchiesta. Servizio di Filippo Fois. Grazie all'immediata attività da parte dell'Arma dei Carabinieri, delle forze di polizia, con l'ausilio anche nel caso specifico della Guardia di Finanza, il personale si è immediatamente prodigato. C'è stata una risposta immediata, efficace, e questo fa parte anche di un dispositivo di controllo, di prevenzione, di vigilanza del territorio che è sotto gli occhi di tutti. È trascorso pochissimo tempo dallo sparo con un fucile a canne mozze calibro 12 che alle 23:30 di sabato ha ucciso in un bar di San Geremia Khalil Mallat e l'arresto da parte dei carabinieri di Raffaele Marconi, rinchiuso nel carcere di Santa Maria Maggiore con l'accusa di omicidio volontario. Il prefetto di Venezia
Venezia, Michele Di Bari, sottolinea con forza la rapidità di intervento delle forze dell'ordine a testimonianza di una presenza e di un impegno per la sicurezza invocata in Comune di Venezia probabilmente mai come ora in tempi recenti. Bisogna avere una costanza enorme, proseguire in questa attività, perché la prevenzione resta comunque il baluardo cui noi dobbiamo tendere sempre con maggiore efficacia. Khalil Mallat, la vittima, 25 anni, tunisino irregolare sul territorio italiano, padre da appena 5 giorni. Raffaele Marconi, l'arrestato, 33 anni, veneziano, dipendente di una ditta di trasporti, sposato con 2 figli. Ora le indagini dovranno stabilire dinamica e responsabilità di un omicidio che ha bruscamente e drammaticamente riportato Venezia all'epoca della Mara del Brenta. I familiari della vittima si costituiranno parte civile, uniti in un interrogativo che peraltro agita l'intera città. Perché? E la Nuova Venezia, il quotidiano Nuova Venezia, ha pubblicato in esclusiva il video della fuga del killer. Vediamo queste immagini. Si vede un uomo, vedete, con una casacca, una giubba bianca, che prima cammina, ha ancora in mano il fucile a canne mozze con cui ha ucciso l'immigrato clandestino all'interno del bar. Ovviamente i passanti non ci fanno caso perché l'arma è nascosta in una borsa, ma lo si vede chiaramente che scappa dal luogo in cui ha compiuto l'omicidio. E ovviamente c'è la polemica sulla sicurezza in Laguna, diciamo, dopo Mestre e Marghera neanche la Serenissima è più una città sicura, e quindi il Partito Democratico è all'attacco in comune su quello che definisce il fallimento della Giunta Brugnaro sul versante della difesa dell'incolumità dei cittadini, accuse rimandate al mittente dalla maggioranza. Sentiamo ancora Filippo Foes. Ucciso alle 23:30 di un sabato sera con un colpo di fucile in un locale pubblico del centro storico. Venezia è sotto shock per l'assassinio di Khalil Mallat in un bar di San Geremia, e l'arresto del presunto colpevole non contribuisce se non in parte a modificare la percezione di una città che sul profilo della sicurezza non si sente più un'isola felice. L'omicidio di Cannaregio, secondo il Partito Democratico, è solo la punta dell'iceberg, il fatto più grave di un'escalation di criminalità grande o piccola che oramai dalla terraferma si è diffusa anche a Venezia città. Abbiamo visto appunto un'escalation di violenza anche dalle baby gang ai pestaggi, agli accoltellamenti, allo spaccio anche diffuso che c'è purtroppo anche in città, quindi non solo Mestre come capitale della droga in Italia, ma anche Venezia, dove questi fenomeni di spaccio, di delinquenza e di violenza sono notevolmente aumentati. La competenza principale dell'ordine pubblico, dello Stato della repressione criminale, compete al governo. Noi scontiamo il fatto che per decenni Venezia è stata al centro di alcune dinamiche di permissivismo. Dall'altro lato il nostro paese non ha affrontato per tempo alcuni fenomeni come quelli legati anche alla presenza illegale di moltissime persone nel territorio nazionale che vivono di espedienti. A Cafarsetti competenze e responsabilità diventano anche queste oggetto di polemica, perché secondo il PD la campagna elettorale della maggioranza era basata anche e soprattutto sulla sicurezza. Brugnaro e la sua giunta hanno fallito dal punto di vista della sicurezza. È stata una promessa elettorale che ormai dura da 8 anni, assolutamente non mantenuta, tanto che la situazione di insicurezza, di degrado e di spaccio in tutto il territorio è dilagata non solo nella terraferma ma anche nella città d'acqua. Non possono accorgersi a Venezia che c'è una situazione di un accoltellamento che poi è molto raro, grazie al cielo, mentre a Milano, dove governano loro, quando c'è un problema è colpa di qualcun altro. E questo era l'assessore Venturini. Vediamo un'altra notizia dalla Nuova Venezia. Ecco qui, vediamo un attimo, togliamo sto video. Vado al lavoro, poi scompare, apprensione per un 43enne a Martellago. Luca Livieri, operaio alla Pometon, non dà notizie di sé dalla mattina del lunedì 27 novembre. La moglie ha sporto denuncia. Sta parlando la rettrice Mappelli alla presentazione del progetto di Padova, la rettrice dell'università. Sentiamo cosa sta dicendo. Sentiamo. Non dimentichiamoci, questo è contemplato nel documento di visione, ma per quello la professoressa Benini e la dottoressa Benini,
che c'è anche la parte delle loft, per cui avremo un centro in Padova dove c'è un grande istituto oncologico, la Padova di Giustina Neo, e poi il nuovo polo della salute. Per cui attendiamo tutti con ansia il 2031, tanto paga Zaia. È vero che la Regione sta mettendo risorse veramente importanti qui a Padova nell'ambito sanitario, grazie al Presidente, saluto l'assessore Lanzarini e l'assessore Marcato che sono qui con noi oggi e che testimoniano questo interesse importante per la Regione su Padova. L'assessore Lanzarini in particolare sta seguendo la pediatria che sta sorgendo in maniera direi quasi quotidiana, di questo la ringrazio molto. Allora, scusa, posso chiedere un applauso per l'assessore Lanzarini? Allora signore, sono felice. Ok, comune, grazie, sono felice. Vi saluto tutti, saluto in particolare il Presidente del Luca Zaia, ce l'abbiamo fatta. L'assessore della sanità Lanzarini, direttore generale dell'azienda del Giuseppe Verdè, l'assessore Marcato e il direttore che sta lavorando veramente bene. Quello di questa mattina è una magnifica reprise, una pelle. Questo di stamattina è un passaggio storico per la persona del nuovo ospedale di Padova Est. Come la firma dell'accordo di programma è stato del 30 ottobre 2019. Stiamo parlando della realizzazione non solo di una delle più importanti strutture sanitarie del resto, ma senza esagerare di una struttura che ha pochi uguali in Italia e in Europa. Questo ospedale è inoltre uno dei tasselli più importanti del percorso di realizzazione della Padova del futuro. Una città dove si vivrà ancora meglio e che oggi, grazie non solo a questa grande opera, ma a tante altre opere fatte da soli, in collaborazione con la Regione e con lo Stato, stiamo concretizzando. Parlo dell'ospedale di Giustiniani, dove la nuova pediatria sta rapidamente prendendo forma. Del nuovo Nidrican, l'arrivo dell'alta velocità, il facimento della stazione ferroviaria, la costruzione del nuovo questura, solo citare alcune delle grandi opere in corso, ma anche interventi meno ricalcanti, ma altrettanto importanti per l'anima di questa città, quali sono il restauro e l'ampliamento del conservatorio Pollini, gli interventi a favore dell'auditorio Pollini, in campo ambientale sito, aumento del verde e realizzazione di nuovi parchi urbani. Padova cambia. Dobbiamo contare indipendentemente alcuni disagi dovuti ai cantieri, ma poi dobbiamo toccare con mano i benefici di questi interventi. Se guardiamo solo i fondi messi a disposizione del PNRR, sono 580 milioni di fondi di cui beneficia la città. Milioni ai quali vanno aggiunti quegli investimenti di altri soggetti, università, regione e via dicendo. Non è mai accaduto in passato che la città avesse un tale numero di opere in via di realizzazione e con tale investimento economico. Siamo stati in grado di mettere a terra tutti questi progetti, molti dei quali si sono trasformati in cantieri concreti. Ricordo solo che entro luglio scorso noi abbiamo messo in gara tutti i progetti in cura. Meglio della concretezza, del fare squadra, della capacità dei nostri dirigenti, dei nostri tecnici. Certo, per inaugurare il nuovo ospedale, e ci credo sarà nel 2031 a Padova Est, ci vorrà ancora un po' di tempo, visto che è stata un'opera di enormi dimensioni. In attesa comunque inferiore a quella sopportata nella città, nel scegliere dove costruire. In questo tempo, che sarà impegnato prima della progettazione definitiva, poi per educare i lavori e infine per i cantieri veri e propri, dobbiamo mettere a punto due aspetti importanti per la futura accessibilità dell'ospedale. Il primo è definire esattamente dove si collocherà il capolinea interno della NC2, urbano Padova di Mozza, che collegherà l'ospedale attraverso la rete tranviaria. Gli altri poi ospederei i cittadini
e a tutti i principali centri di interesse del Senato, questura, ospedale, stazioni, musei ereditari, il nuovo museo della natura e dell'uomo, il sistema di piazza del Rocchi, università, teatro Verdi, cimitero Maggiore, solo per citare alcuni. Questo è Sergio Giordani in diretta da Padova che commenta quanto sta avvenendo per il nuovo ospedale a Padova Est. Restiamo a Padova con una notizia pubblicata dalla mattina, vediamo purtroppo un altro incidente sul lavoro, un operaio che è caduto dal tetto del MAP ed è in prognosi riservata, è un 45enne ferito gravemente mentre stava effettuando una manutenzione del fotovoltaico. I poliziotti delle volanti hanno arrestato nella notte una giovane tunisina che li ha aggrediti. Vediamo i particolari nel servizio di Federico Fusetti. Una ragazza tunisina di appena 18 anni è finita in manette per aver aggredito a pugni e calci 2 poliziotti delle volanti. È accusata di resistenza e lesioni e denunciata per la detenzione di droga trovata in suo possesso. I 2 agenti invece hanno riportato contusioni multiple. Tutto è iniziato in piazza Mazzini quando il dipendente di un locale aveva chiamato il 112 per la presenza di una donna che cercava di aggredire i clienti. Gli agenti faticano a identificarla, lei sembra voler estrarre un coltello dalla borsa. Quando finalmente arrivano in questura, perché la giovane senza documenti si rifiuta di scendere dall'auto e cerca di recuperare un involucro che poi si scoprirà contenere eroina. Per farlo colpisce gli agenti, li aggredisce e solo a fatica viene finalmente bloccata. Dai controlli poi si scopre che è già nota alle forze dell'ordine e che a suo carico c'è un provvedimento di avviso orale del questore dello scorso ottobre, in quanto ritenuta persona socialmente pericolosa. Una notizia importante che riguarda tutti i multati di autovelox a Cadoneghe. Il Comune ha annullato tutte le multe, vediamo i particolari. Sì, finalmente oggi, come ho detto in questa conferenza, posso parlare, posso dire tante cose che non ho potuto dire in questi mesi, non perché non volessi, ma perché non potevo dire, perché avrei intralciato e influenzato le indagini interne che ho portato avanti silenziosamente con i miei collaboratori, con l'avvocato professor Greco, il comandante signor Zicaro, tutta l'amministrazione comunale. Sono state settimane difficilissime, molto sofferte per me e per tutti noi e per i multati, che chiedevano una risposta da parte mia, ma io non potevo parlare, non potevo dire tante cose che invece oggi qui in questa conferenza ho voluto dirvi, com'è nel mio animo e nel mio comportamento che ho sempre tenuto in questi anni. Come gli anni, tutte le cose che sono accadute, questa è stata una grande ingiustizia, una terribile ingiustizia che io ho dovuto subire assieme ai multati e a tutti i miei collaboratori, perché sono emersi dei vizi gravissimi e accendere quel rilevatore è stato un abuso di potere. Un abuso di potere nelle forme e nella sostanza, e tutto è condensato in questo parere che mi è arrivato, pro veritate, che appena mi è arrivato in mano ho convocato la conferenza stampa in maniera tempestiva per informare tutti voi di questa importantissima novità che non solo alleggerirà moltissimo e sfiammerà tutta questa situazione, ma è in grado anche di aiutare moltissimo l'ente, la parte vigilanza e settore di polizia locale a ripartire con rinnovata fiducia. Multe annullate. Multe annullate, quindi come vi ho fatto vedere insomma in questa conferenza stampa ho dato un modulo a tutti i cittadini che potranno trovarlo a partire da domani nel nostro sito istituzionale, istanze di autotutela, lo compileranno e flegheranno, metteranno una crocetta nel caso che gli riguarda. Questo era il sindaco di Cadoneghe, Marco Schiesaro, che ha dato l'annuncio con una conferenza stampa. Ci torneremo ovviamente stasera nei nostri telegiornali con altri particolari. Intanto il Tribunale di Padova ha aperto un'inchiesta sulla morte di un 53enne che è stato travolto da un treno. Sentiamo la nostra redazione. Era uscito per comprare dei farmaci perché stava molto male, aveva una gastroenterite.
ma tornando a casa è stato travolto e ucciso da un treno e ora il Tribunale di Padova ha aperto un'inchiesta sulla sua morte. Il dramma è avvenuto sabato sera nella zona di Montà. La vittima è Giovanni De Faveri, idraulico, originario di Motta di Livenza. Il suo corpo senza vita è stato ritrovato dagli agenti della polizia ferroviaria. Probabilmente l'uomo è stato risucchiato dal convoglio e colpito senza avere scampo. L'indagine servirà a chiarire se in quel tratto il passaggio dei treni è protetto da barriere che impediscano alle persone di arrivare fino ai binari o se ci siano segnali chiari di divieto. Nei prossimi giorni verrà effettuata l'autopsia, altro passaggio importante per capire meglio la dinamica dell'incidente. Per questo verranno eseguiti dei sopralluoghi e fatte delle verifiche sulla normativa di sicurezza per i passaggi dei treni. Un ladro ripreso dalle telecamere a rubare gasolio, siamo sempre a Padova, è stato fermato e arrestato dai carabinieri. Incastrato dalle telecamere anti-intrusione che in tempo reale hanno mostrato al titolare di un'azienda agricola di Monselice il furto in corso nella sua azienda. Le telecamere infatti hanno ripreso un ladro intento a rubare gasolio da un veicolo agricolo parcheggiato all'interno della ditta e così l'imprenditore ha subito allertato i carabinieri. I militari hanno intercettato poco lontano l'auto ripresa e hanno perquisito la vettura. Alla guida c'era un 28enne moldavo residente a Conselve. Nascoste nel bagagliaio sono state ritrovate 8 taniche contenenti complessivamente circa 205 litri di gasolio. La refurtiva è stata restituita al titolare dell'azienda agricola, mentre il 28enne moldavo è stato arrestato e per lui sono stati disposti domiciliari. C'è stato un valzer dei questori e dei prefetti. Il prefetto di Bari è andato a Napoli, l'abbiamo sentito prima commentare l'omicidio avvenuto nel centro storico di Venezia e intanto il nuovo questore di Vicenza Dario Sallustio di passaggio a Bassano ha invitato i cittadini a un monitoraggio costante perché continuano i furti in abitazione. Credo che per aggredire eventuali fenomeni di criminalità, in genere di disagio, ecco, sia necessario conoscerlo il territorio. Una volta conosciuto va monitorato. Conoscere il territorio, monitorarlo e soprattutto ascoltare chi lo vive. Così il nuovo questore di Vicenza, Dario Sallustio, in visita a Bassano dopo il suo recente insediamento che lo ha visto prendere il posto di Paolo Sartori. Garantisce massimo impegno in tutto il territorio di sua competenza, soprattutto in queste settimane in cui la cronaca ha riportato diversi colpi in abitazione che stanno preoccupando e non poco la popolazione. E il monitoraggio cui si riferisce Sallustio non è solo quello militare con controlli puntuali delle pattuglie delle forze dell'ordine, ma necessita un'ottica più ampia di cittadinanza attiva. Anche attraverso l'ascolto della popolazione, l'ascolto dei giovani, l'ascolto degli anziani, per cercare di comprendere in che misura si possa intervenire per la prevenzione prima e poi evidentemente attraverso le attività di polizia giudiziaria e investigative che già sono in atto anche sulla repressione di determinati fenomeni. Ciò che preoccupa maggiormente è che i malviventi non si fermino nemmeno se nelle case ci sono persone, come abbiamo riportato anche nei nostri TG, e le vittime sono soprattutto anziani. È necessario da parte nostra un'intensificazione dei servizi di controllo del territorio che ci sarà e ho già disposto. Invito però la cittadinanza a fungere da antenna sul territorio. Quindi denunciate, ma anche semplicemente segnalate, anche in forma anonima, determinati comportamenti. È importante per noi per avviare anche una forma di monitoraggio più attento del territorio e di intervento su determinate fenomenologie. Ne approfitto per ricordare la grande opera, il grande lavoro svolto dal questore di Vicenza, Paolo Sartori, l'ex questore, perché è stato questo valzer istituzionale, poi ci sono queste sostituzioni anche dopo pochi mesi o pochi anni del lavoro svolto da un questore. Paolo Sartori ha fatto un lavoro eccezionale a Vicenza, una città difficile dove c'è molto degrado, ha dato un giro di vite soprattutto a Campomarzo con controlli, con arresti, perquisizioni anche nelle zone dove si annidano delinquenti e piccoli delinquenti, palazzi abbandonati, quindi ha fatto un lavoro difficile, complicato e delicato e adesso andrà a svolgere la sua attività in un'altra città.
Intanto, sempre per restare nell'ambito della giustizia, continua chiamiamola così, la telenovela, si diceva una volta, del nuovo palazzo di giustizia di Bassano del Grappa. C'è una cittadella giudiziaria che è lì pronta da 12 anni, grandi aspettative, i bassanesi costretti ad andare a Vicenza quando hanno a che fare con la giustizia, Tribunale della Pedemontana di cui si parla da anni, visite a Bassano del Grappa del sottosegretario della giustizia Ostellari più volte, ancora parole del sindaco eccetera, e non si muove ancora foglia. Sentiamo cosa ne dice il vicepresidente del Consiglio regionale bassanese Nicola Finco. Buongiorno anche ai nostri telespettatori. Oggi siamo a Bassano perché il tema è quello del Tribunale di Bassano, il Tribunale della Pedemontana. Ne parliamo con Nicola Finco, vicepresidente del Consiglio regionale del Veneto, che è qui con noi, che ha accettato di prestarci qualche minuto del suo tempo. Perché? Perché il Comune di Vicenza, l'amministrazione comunale di Vicenza, porterà questa sera in Consiglio una mozione per bloccare l'iter del Tribunale di Bassano, del Tribunale della Pedemontana, un tribunale sul quale sindaci, ordini, categorie economiche e produttive hanno già detto di sì, e adesso arriva il no dei vicini di casa. Vicepresidente, cosa diciamo a questi vicini di casa? Ma diciamo che posso capire l'atteggiamento da parte dell'ordine degli avvocati. Loro ovviamente difendono la propria categoria, difendono anche i loro interessi, però che non sono gli interessi poi di tutti i cittadini di questa provincia, in particolar modo gli interessi dei residenti nella zona della Pedemontana. Ma la cosa più scandalosa di tutta la vicenda è il comportamento asservile e supino da parte dei consiglieri comunali ad una precisa lobby di potere. I consiglieri comunali dovrebbero occuparsi prima di tutto della loro città, quindi dei problemi del territorio di Vicenza, anche perché non mi sembra che la città di Vicenza sia un Bengodi, come tutte le città ha i suoi problemi. Invece vediamo che hanno talmente tanto buon tempo che si occupano addirittura del Tribunale della Pedemontana, un tribunale che insomma dovrebbe nascere a più di 35 km di distanza dal capoluogo, chiesto da amministrazioni comunali, da 3 province, da categorie economiche, e loro non hanno nient'altro da fare che presentare una mozione per chiedere di bloccare questo iter. Un iter che oltretutto sta procedendo anche in maniera abbastanza spedita a livello romano, tanto è vero che il sottosegretario Ostellari si è preso un impegno in prima persona, è venuto più volte sul territorio, quindi veramente non riusciamo a capire questo atteggiamento, che poi andrebbe anche a creare un precedente molto grave, perché se oggi Vicenza si arroga il diritto di decidere su un qualcosa che dovrebbe nascere in una specifica zona del territorio provinciale, domani mattina un qualsiasi comune potrebbe presentare una mozione, un atto amministrativo contro una scelta qualsiasi dell'amministrazione comunale di Vicenza. Quindi veramente una scelta fuori luogo, e che ritengo anche folle, irrispettosa della volontà di un territorio, irrispettosa anche dei ruoli istituzionali, perché mai nessuno avrebbe pensato a un atteggiamento del genere. Quindi mi auguro che questa sera qualcuno, in particolar modo il sindaco Possamai, faccia ritirare questa mozione ai suoi, altrimenti veramente si creerà una rottura istituzionale che ovviamente poi avrà anche delle ripercussioni in futuro. Con questa prospettiva noi ringraziamo il vicepresidente del Consiglio regionale Nicola Finco e vi cediamo la linea. Grazie a Ferdinando Garavello, responsabile della nostra redazione Bassano del Grappa, e al vicepresidente Finco. Sempre sul Tribunale, il sindaco di Bassano Elena Pavan lancia la riscossa contro questa bocciatura del Consiglio Comunale di Vicenza, che appunto ha suscitato molte reazioni. Sentiamo la sindaca di Bassano del Grappa. I sindaci delle 3 province interessate dalla nascita del nuovo Tribunale della Pedemontana si sono già espressi in modo molto chiaro, e ora, a poche ore dalla discussione della mozione contro il Palazzo di Giustizia bassanese, si esprime nuovamente anche la sindaca della città del Ponte. Elena Pavan in una nota si dice sconcertata dalla posizione dei consiglieri comunali iberici, che va contro la volontà di un territorio vasto. La Pavan chiede ai colleghi vicentini di ritirare la mozione e conferma di essere pronta, con altri sindaci, ad andare a Vicenza per seguire la discussione in Consiglio Comunale. L'inserimento della mozione all'ordine del giorno dell'Assemblea di domani ha causato un terremoto politico, e arrivano le puntualizzazioni da parte dei dirimpettai vicentini.
Mi metto però nei panni di un cittadino di Bassano o di un anziano di Asiago che deve compiere proprio delle vere e proprie trasferte, magari non avendo un mezzo proprio, per andare a sentire un'audizione in Tribunale di Vicenza. Perché non sollecitare il governo a portare nuovi giudici, quindi ex novo, nel nuovo Tribunale di Bassano? Perché non dare un nuovo punto di sicurezza, di legalità in una città come di Bassano, a 2 passi da noi? Per tutelare, rafforzare e aumentare la qualità giudiziaria vicentina, senza escludere l'opportunità di investire e di dare un servizio anche ad altri territori. Per cui di fronte a questa mozione la volontà è quella di non creare conflitti, di non creare discrepanze, ma di tentare di innalzare la qualità certamente del nostro Tribunale di Vicenza, ma anche laddove negli altri territori sia possibile anche di altre comunità. E anche il primo firmatario della mozione spiega le ragioni di questo provvedimento. Mi piacerebbe che prima di andarsi ad occupare dei giudici da trovare per Bassano si andasse a completare l'organico non solo dei giudici ma anche dei cancellieri e di tutto il personale del Tribunale di Vicenza. Quindi è una questione campanilistica? Assolutamente no, è una questione di qualità della giustizia. Frammentare il servizio sarebbe svantaggioso sia per Vicenza che per Bassano e per tutta la provincia. Torniamo all'interrogatorio di Filippo Turetta, di cui si occupano tutti i giornali, anche quelli nazionali. Questo è il Corriere del Veneto. Filippo Turetta non risponde e piange davanti al giudice. L'avvocato dei Cecchettin dice c'è stato un assedio psicologico a Giulia, quindi chiedono che paghi anche per questo stalking. L'avvocato di Filippo Turetta dice a sua volta non chiederò i domiciliari dopo l'interrogatorio da parte del GIP questa mattina. E poi questa foto che abbiamo fatto vedere anche ieri, Gino, e la foto con Giulia su Instagram, il tuo 22esimo compleanno con Papi. E un'altra vicenda che ha a che fare con la violenza, violento con la moglie, bossolo sulla scrivania della psicologa che lo ha preso in cura. Dovrebbero svolgersi sabato i funerali di Giulia Cecchettin a Padova, in Prato della Valle, ma di nuovo ricordiamo che oggi c'è stato l'interrogatorio di garanzia nel carcere. Vediamo il servizio della nostra redazione. È iniziato alle 10 ed è durato 30 minuti l'interrogatorio di Filippo Turetta, accusato dell'omicidio dell'ex fidanzata Giulia Cecchettin, questa mattina nel carcere di Verona. Il 22enne non ha parlato, ha pianto davanti al GIP e si è avvalso della facoltà di non rispondere. L'avvocato difensore di Turetta, Giovanni Caruso, ha fatto sapere che non avanzerà nessuna istanza al Tribunale del riesame, nemmeno per ottenere gli arresti domiciliari. Dopo l'interrogatorio, Turetta ha incontrato il suo avvocato difensore. Sul fronte del funerale di Giulia si fa strada l'ipotesi che si svolga sabato 2 dicembre. Venerdì è stata fissata infatti l'autopsia, mentre le forze dell'ordine e la diocesi già ieri hanno effettuato sopralluoghi e riunioni nella Basilica di Santa Giustina per farsi trovare pronti nel caso ci sia il via libera proprio per sabato 2 dicembre. Fermare i femminicidi, il prefetto e la procura di Vicenza hanno incontrato gli studenti del liceo Quadri. Sono tanti gli incontri istituzionali con i ragazzi nelle scuole. Vediamo. Stop a femminicidi e alla violenza sulle donne. Al liceo Quadri, dopo una settimana di mobilitazione degli studenti, un incontro con i vertici delle diverse istituzioni cittadine per ribadire l'impegno collettivo della società verso un dramma che colpisce le donne ma che resta un problema di tutti. Sappiamo bene che si sono incrementate le denunce di qualsiasi forma di maltrattamento che viene subito in ambito familiare. Sappiamo bene che sono in forte aumento non solo le denunce, però gli episodi che sono sempre dei segnali che ci lasciano sempre presagire che dobbiamo continuare nella nostra azione di conoscenza innanzitutto, conoscenza delle norme che sono vigenti. Questo è il primo di un ciclo di incontri rivolti agli studenti delle secondarie di secondo grado che si svolgeranno anche in diversi istituti della provincia, presenti quest'ore e i vertici delle forze dell'ordine
dell'ordine, per ribadire che il rispetto delle regole è la base della convivenza civile. Le norme ci sono non solo a tutela delle vittime, ma anche per avviare un percorso di recupero degli aggressori. A queste manifestazioni dovrebbero partecipare molti più uomini che donne. Ho sottolineato qual è la funzione dell'avvocato, che è quella di difendere certamente le vittime, ma anche di difendere gli aggressori. Ho anche sottolineato che in questo momento, forse dal punto di vista sociale, è importante fare quello che stiamo facendo. Vicenza come sistema lo fa benissimo, ma dobbiamo anche fare delle riflessioni profonde sulla difesa dell'aggressore e su quali possono essere le sue chance di vita future. I ragazzi devono capire e devono essere consapevoli che le leggi che ci sono oggetto di attuazione. Molto spesso è difficile individuare il modo più rapido per intervenire, anche perché non disponiamo di una sfera di cristallo, altrimenti molte cose non accadrebbero. Però le leggi ci sono e i ragazzi dovrebbero sentirsi rassicurati del fatto che le istituzioni sono pronte ad attuarle e che la risposta è il più possibile celere, soprattutto quando arrivano richieste d'aiuto. Per questo denunciare e farsi interventori, come ho detto nel mio intervento, è fondamentale per far sì che queste leggi passino dalla carta all'attuazione. E dopo la tragica morte di Giulia Cecchettin sono aumentate le telefonate ai centri antiviolenza e anche al numero di emergenza SOS Violenza sulle Donne. Servizio di Carlo Alberto Inghilleri. SOS Violenza sulle Donne. Vicenza è la provincia veneta che segna il più preoccupante balzo in avanti di chiamate al numero d'emergenza 1522. Dalla pandemia in poi le telefonate sono raddoppiate. Lo rileva il portale specializzato nella raccolta ed elaborazione di dati OpenPolis. Sono 1117 le chiamate totali effettuate nel Vicentino da donne vittime di violenza negli ultimi 10 anni. In pratica una media di più di 100 telefonate all'anno. Ma i numeri sono cresciuti in modo esponenziale negli ultimi tempi. Basti pensare che nel 2013 le donne che hanno chiesto aiuto alle operatrici del numero di emergenza contro la violenza sono state 141, per poi calare l'anno successivo a 101 e ad appena 86 nel 2015. La parabola delle telefonate è calata fino alle 68 del 2017. Poi, però, l'esplosione con la pandemia Covid. Nel 2020 le chiamate sono state 178, raddoppiate rispetto all'anno precedente. È stato il balzo record in Veneto. Nel 2021 il numero, pur calando, è rimasto alto, 155. Nel 2022 140. In pratica una media di più di 10 chiamate al mese. Eppure il Vicentino, nonostante il preoccupante boom di chiamate in termini assoluti, è la provincia che ha il minor numero in Veneto di telefonate al 1522. A parte le province di Belluno e di Rovigo che hanno popolazioni più contenute, infatti il Vicentino si trova dietro alla provincia di Venezia, da cui sono partite 1734 chiamate negli ultimi 10 anni, Padova con 1685, Treviso con 1224 e Verona con 1190. Vicenza ne conta 1117, comunque tante, troppe, anche perché il fenomeno non può essere valutato solo dalle chiamate al 1522, ma è più esteso. Ci sono gli accessi al pronto soccorso, ai centri antiviolenza, le denunce alle forze dell'ordine. Oggi per virare, per cambiare direzione, è fondamentale la cultura, l'educazione, soprattutto delle nuove generazioni. C'è l'impegno delle scuole, della polizia, dei carabinieri, delle istituzioni. Una lotta perché nei cuori, nelle teste entri un concetto semplicissimo ma determinante: il rispetto reciproco. Il rispetto reciproco in regia in questa edizione di Focus TG, Renato Cappoia e Italo Morao. Ieri sera Adriano Panatta ha dato una notizia mentre eravamo in diretta a Focus, cioè che si svolgeranno dei corsi di autodifesa delle donne gratuiti nell'Adriano Panatta Racquet Club, il centro sportivo che Adriano Panatta ha fondato e gestisce a Treviso. Ovviamente è stata un'occasione per chiedergli anche dell'altro riguardo alla clamorosa
vittoria della squadra italiana a Malaga, hanno vinto la Coppa Davis, Sinner e i suoi compagni, 47 anni dopo che lo stesso Panatta aveva vinto quella a Santiago del Cile. Sentiamo. Spesso dimentichiamo che è stato Adriano Panatta a vincere quella Coppa a Santiago del Cile, però Adriano volevo chiederti se non ritieni che l'esempio di rispetto, correttezza, determinazione, ma soprattutto di rispetto anche degli avversari non sia stato in questo momento fondamentale, un momento in cui ci sono tragedie, c'è la mancanza di rispetto per le donne, c'è la violenza sulle donne. Io credo che sia stato un esempio straordinario. Cosa ne pensi? Di questa vittoria? Sì, di Jannik Sinner per come si è comportato, per come si è comportata tutta questa nazionale in campo e fuori, no? Mi sembra che siano stati estremamente civili. No, ma sono tutti dei bravissimi ragazzi, di una grande educazione, non fanno mai qualcosa di, come dire, di arrogante, di sbagliato in campo, ma neanche fuori, neanche nelle loro dichiarazioni, sono sempre molto equilibrati. Credo che sia un gruppo di ragazzi che sono sicuramente un esempio anche per i nostri giovani, cioè una bella immagine di questi ragazzi, no? Esatto, no? Il fatto che poi è quello che facevi anche tu, cioè applaudire ogni tanto, fare un plauso a un rovescio particolarmente azzeccato di un avversario, cioè no? Anche ringraziare, salutare la squadra la squadra contro cui si è lottato, no? E dire... È stato tutto quanto molto, come dire, perfetto, no? Sia la prestazione in campo, sia il comportamento in campo, sia il comportamento anche alla fine del match, tutto molto sobrio, senza eccessi, con grande gioia logicamente perché hanno raggiunto un obiettivo straordinario, però trovo che tutto quanto sia stato, come dire, elegante, ecco, anche elegante. Cosa è cambiato, diciamo, negli ultimi anni, no? È cambiata la tecnica, ma come mai il tennis italiano a un certo punto ha ripreso a correre dopo anni in cui, insomma, dopo i fasti della tua stagione, devo dire che non è che abbiamo visto grandi cose, no? Beh, però, insomma, non dimentichiamo che abbiamo avuto anche dei buonissimi giocatori. Non dimentichiamo che l'Italia, per esempio, 15 anni fa, mi sembra più o meno, è arrivata in finale in Coppa Davis perdendo contro la Svezia, un match dove purtroppo Gaudenzi si è fatto male, si è praticamente ritirato durante il match. Cioè io non credo che il fatto che la gente vuole essere abituata troppo bene, no? Cioè, adesso che c'è Sinner, va bene, tutti quanti logicamente e giustamente, no, si interessano al tennis. Ho visto gente che non ha mai visto un match di tennis fermarmi per strada dicendomi è la prima volta che mi guardo un match di tennis, perché è normale, perché poi la notizia, voi fate parte dei media e sapete perfettamente che poi sono anche i media che spingono certi avvenimenti, certe... Esatto. Poi in Italia si è soliti un po' saltare sempre sul carro del vincitore, no? Cioè... Devi pensare che abbiamo vinto noi, la RAI non è andata per fare la diretta, non c'era la diretta, tanto per la finale di Coppa Davis. Incredibile. C'era solamente stavano 2 canali, di cui anche in bianco e nero, oltretutto, perché il colore è venuto là. Non c'erano i social, non c'era niente, praticamente non c'era niente. Anche oggi i giornali, oltre che la carta stampata, sono tutti quanti online. Insomma, non si può fare un paragone tra la comunicazione di oggi, insomma, tu sei maestro in queste cose, per cui non si può fare assolutamente un paragone. Certamente. No, oggi è tutto... Tra l'altro no, vorrei ricordare
qual era stato il vostro coraggio nell'andare in Cile quando c'era il regime di Pinochet, perché tutti vi sconsigliarono di andare, sembrava che fosse, diciamo, un viaggio che potesse in qualche modo essere a vantaggio della dittatura. Poi la vostra, una sfida che diventò leggendaria, la finale in maglietta rossa, no? Avete dato uno schiaffo a tutti i detrattori, a tutti quelli che dicevano vanno lì, insomma, in un momento in cui non bisognerebbe sostenere Pinochet, e voi l'avete dimostrato coi fatti. Non solo avete indossato la maglietta rossa come provocazione, ma poi avete vinto. Avete vinto. Però guarda, devo dirti che tutti quanti noi, cioè noi 4 giocatori e anche il capitano, pur avendo probabilmente ognuno la sua posizione politica, no, personale, siamo stati tutti quanti molto uniti nella determinazione di andare in Cile. E ti dico anche la verità, perché bisogna essere onesti intellettualmente, era soprattutto perché noi volevamo vincere la Coppa Davis. Certo. Cioè, adesso onestamente Pinochet, poi noi, io e Paolo, abbiamo fatto quella dimostrazione, insomma, quella provocazione, come l'hai chiamata tu giustamente, secondo me era proprio una provocazione. Noi volevamo proprio vincere, perché avevamo 4 ragazzi giovani che avevano fatto dei sacrifici ed erano arrivati talmente vicino a vincere forse la cosa più prestigiosa che c'è insieme ai grandi slam, non volevamo rinunciarci, cioè, questa è la verità. Poi c'è tutte le varie implicazioni, per carità, ci furono tante polemiche, ci furono cortei per strada, ci furono minacce ai singoli giocatori, al capitano, insomma, erano anni, tu probabilmente te li ricordi perché non sei tanto ragazzino, sei molto più giovane di me, però non sei tanto ragazzino, e insomma ti ricordi che c'era l'antiterrorismo in Italia? Come no, gli anni di piombo. Cioè. E dopo è stato rapito Moro, è stato ucciso Moro, cioè l'atmosfera era molto pesante in Italia, no? Era tutto complicato. Era tutto complicato. È per questo che è stato veramente, io credo che debba essere così ricordato quale fu l'esempio che avete dato. Senti Adriano, adesso tu hai un centro tennis, l'Adriano Panatta Racket Club a Treviso, che è veramente un centro in cui arrivano anche tanti giovani a giocare a tennis e quindi sarà una fucina di nuovi talenti. Ti aspetti che che a questo punto ci sia un'ondata di ragazzi che vorranno cimentarsi con questo sport? Ma guarda, come è successo negli anni 70, probabilmente, diciamo, quando noi abbiamo vinto, quando anche noi, io, Corrado, Paolo, anche Antonio, vincevamo singolarmente, per cui c'era un grande fermento, non paragonabile a quello di oggi, perché oggi, insomma, ovunque ti giri, guardi o apri la radio, televisione, giornali, c'è solamente tennis in questi giorni qua, grazie a Dio. Ci sarà sicuramente, come quando Alberto Tomba vinceva, no? Andavano tutti a sciare e adesso tutti quanti andranno a giocare a tennis. Io spero, ma non lo dico tanto per il mio club, ma lo dico perché secondo me già è importante fare sport per i giovani, e poi se sia il tennis, il calcio, il rugby, piuttosto che l'atletica leggera, la pallavolo, quello che vuoi tu, l'importante è che facciano sport, perché finché non capiamo che l'attività motoria anche nelle scuole deve avere la stessa importanza della matematica e dell'italiano, saremo sempre un po' indietro. Non c'è dubbio. In ogni caso ti ringrazio molto e ricordo che il Veneto, i trevigiani in particolare, sono orgogliosi di averti qui a Treviso con questo centro sportivo di altissimo livello, dove veramente c'è un'affluenza enorme di persone. Posso dire una cosa ai trevigiani? Voi ci tengo molto, ma non per farmi, perché non ci guadagno nulla, per cui visto che ieri è stata
la giornata del femminicidio, forse avrei detto che io ho deciso di fare dei corsi gratuiti nel mio club di difesa personale per le donne. Ah, che bello! Beh, questa è una notizia e ti ringrazio. Sì, ho fatto una notizia ANSA, forse è sfuggita, molti l'hanno ripresa, però ci tenevo a dirlo a voi che siete, diciamo, la televisione veneta per eccellenza. Per eccellenza. Ecco, io guarda, andavo a fare le telecroniche appunto della Coppa Davis e a radio ho sentito tutti i dibattiti sul femminicidio, ho deciso di fare questa iniziativa, per cui io già domani sarò a Treviso e ho già detto ai miei di organizzarci, perché voglio fare questa cosa, perché mi hanno spiegato che bastano anche 30 secondi per poter avere il tempo di chiedere aiuto. E un corso di questo tipo di difesa personale proprio dedicato alle donne, secondo me potrebbe essere determinante. Complimenti. Almeno io lo spero. È molto importante, quindi verremo a trovarti all'Adriano Panatta Racquet Club. Grazie Panatta, grazie Adriano Panatta, un grande campione. Grazie a voi. Grazie molte, grazie, a presto, grazie tante. Allora questo era Adriano Panatta in diretta telefonica. Ieri sera è comparsa la scritta ex tennista, insomma si rimane tennisti tutta la vita, soprattutto grandi campioni, e lo avremo ancora su Rete Veneta, Antenna 3, Adriano Panatta a parlare di tennis e anche, avete visto, con iniziative contro la violenza alle donne. Andiamo in pubblicità e poi torniamo subito con un'altra cronaca. State con noi, grazie. Renato Cappoia, Italo Morao in regia in questa edizione di Focus TG. Andiamo avanti con la cronaca. Hanno tamponato un'auto al casello per poi darsi la fuga a piedi. Ci sono ricerche da parte dei carabinieri. Un'auto già segnalata nelle scorse settimane perché sfuggita ad un controllo dei carabinieri a Zanè è stata intercettata nei giorni scorsi in ingresso al casello di Thiene dell'A31 mentre entrava nel tratto autostradale percorrendolo a fortissima velocità in direzione di Piovene Rocchette. Gli occupanti del mezzo, giunti in uscita del casello, una volta notata la presenza delle pattuglie dell'Arma, per assicurarsi la fuga hanno tamponato la vettura che gli stava davanti, il cui conducente era intento a pagare il pedaggio, per poi abbandonare il mezzo e darsi alla fuga tra la vegetazione. Le ricerche non hanno permesso di rintracciarli. L'auto abbandonata dai malviventi è stata sequestrata dai carabinieri per i successivi approfondimenti investigativi. Sul luogo è intervenuta una pattuglia della polizia stradale per i rilievi del sinistro. C'è ovviamente ancora molta attenzione riguardo alla strage provocata in Cadore da Angelica Utter, che è nella sua cella del carcere veneziano della Giudecca dal giorno della strage, quando la 32enne tedesca investì e uccise con la sua auto il 6 luglio Mattia Antonello di 2 anni, il papà Marco di 47 che lo spingeva nel passeggino, e la nonna materna Maria Grazia Zuin. Secondo la psichiatra Anna Pallaschi, che ha firmato la perizia per il PM Simone Marcon e si è occupata anche del caso di Benno Neumeier che uccise i genitori a Bolzano, sarebbe anche capace di intendere e di volere. Utter in sostanza non soffrirebbe di una patologia psichiatrica o di un disturbo della personalità che le impedisca di essere capace di intendere e di volere. La perizia è giunta pochi giorni dalla scadenza dei 6 mesi di carcerazione preventiva per l'investitrice, e il sospetto atroce è che abbia investito volontariamente la famiglia che era a passeggio in questa strada, nella strada centrale di Santo Stefano. 2 persone, un italiano e una donna cinese, sono state arrestate
poste agli arresti domiciliari del Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Venezia, sequestrando disponibilità per oltre 700.000 euro e 2 centri massaggi di Musile di Piave e di Oderzo, che in realtà erano adibiti a case di prostituzione. L'attività condotta dalla compagnia di San Donà di Piave costituisce l'epilogo di una complessa indagine partita da un controllo in materia di lavoro nero. In quella occasione era stata riscontrata la presenza di numerose giovani ragazze asiatiche, molte delle quali clandestine, che adescavano clienti. Il reclutamento avveniva tramite la piattaforma cinese WeChat e il servizio veniva pubblicizzato in rete su un sito web dedicato, il servizio ovviamente tra virgolette. Molestie, violenze fisiche, verbali e psicologiche sui luoghi di lavoro. All'ospedale Cafoncello il punto dei sindacati con avvocati, psicologi e consiglieri di parità, le donne le più penalizzate, il caso di una minaccia con proiettile ad una operatrice dell'ULSS 2, sentiamo Eddie Kaliman. Una persona molto aggressiva ha sostanzialmente aggredito la nostra psicologa dicendogli ma come, ma lei non sa, io so dove lei abita, eccetera, e gli ha lasciato un proiettile sostanzialmente appoggiato sulla scrivania. Una pallottola lasciata sulla scrivania e la minaccia di sapere dove abita la psicologa. È uno degli ultimi casi di gravi aggressioni ai danni del personale sanitario all'interno dell'ULSS 2, avvenuto nell'ambito dei colloqui del consultorio di neuropsichiatria infantile. Una storia di maltrattamenti per cui il giudice tutelare aveva previsto l'allontanamento del minore e della madre in residenza protetta e che ha visto scatenare la rabbia del padre, poi degenerata. Il fatto, che risale a circa 2 mesi fa, non ha lasciato indifferenti azienda sanitaria e sindacati. Non è l'unica segnalazione, perché di fatto di aggressioni verso il personale sanitario purtroppo ce ne abbiamo tante, sempre più frequenti e chiaramente spesso diciamo c'è un numero anche sottostimato perché non ci sono poi le segnalazioni di questi fatti. Dopo il caso della pallottola lasciata sopra la scrivania, l'ULSS 2 ha allargato la convenzione con i vigilantes, non più la loro presenza solo nei pronto soccorso. Abbiamo chiesto di poter avere un vigilantes a chiamata nel momento in cui ci siano dei casi segnalati dei nostri operatori che possono diventare casi turbolenti, casi difficili. Fatto spesso di avere fuori dalla porta, perché dentro ovviamente per privacy non può stare, un vigilante spesso dovrebbe servire da deterrente nei confronti ovviamente di queste persone. Cercare di arginare tutti i tipi di violenza sui luoghi del lavoro è il tema su cui hanno dibattuto sindacati ed esperti all'appuntamento formativo tenutosi all'ospedale Cafoncello. Ben 20 casi presi in carico dalla consigliera di parità territoriale provinciale da inizio anno. Molestie, violenze di genere, aggressioni verbali e fisiche, il quadro della Marca non si discosta dalla media del paese. Sono le donne le più colpite. Il monito dei sindacati. È un fenomeno strisciante ma persistente che non si riesce a debellare, questa è la verità, pur avendo oggi gli strumenti. L'idea del convegno che abbiamo organizzato proprio nell'ospedale, che è uno degli ambienti di lavoro oggi più interessato dal fenomeno della violenza, era quella di avere un supporto non solo nei livelli istituzionali tramite l'ispettorato del lavoro, tramite la consigliera, ma avere anche un supporto di ordine psicologico e un supporto di ordine legale rispetto, ripeto, a una normativa che c'è ma probabilmente non viene applicata. Alle 8 di questa mattina i vigili del fuoco sono intervenuti in via Tiverona Zero Branco per lo scontro tra 2 auto, di cui una finita rovesciata su un fianco, ferita una giovane donna. I pompieri hanno messo in sicurezza le auto ed estratto da una Toyota Yaris rovesciata una 29enne rimasta bloccata all'interno dell'abitacolo. La donna è stata presa in cura dal personale del SUEM e trasferita in ospedale. Illeso il conducente dell'altra auto. La polizia locale ha deviato il traffico ed eseguito i rilievi. Ancora in corso le ultime operazioni di assistenza dei vigili del fuoco per la rimozione dei mezzi e la messa in sicurezza della strada. I ladri nuovamente in azione a Pagnano d'Asolo, dove avevano già colpito una settimana fa. È stata forzata una porta antisfondamento, la casa messa a soqquadro, smontate le paratie delle tubature in cerca della cassaforte, una serie di furti che non ha fine. Vediamo.
È passata appena una settimana dai 2 colpi messi a segno dai ladri in altrettante abitazioni a Pagnano d'Asolo e ieri sera malviventi di nuovo in azione nella stessa zona. Come accaduto 7 giorni fa, anche stavolta obiettivo la cassaforte. Ad accorgersi di quanto accaduto il figlio dei coniugi Tonazzo, che rientrato intorno alle 20 capisce che qualcosa non va. Tutti i cassetti erano aperti, come si vede da una delle immagini dove si vede anche il divano, tutti i cassetti aperti, un mobile spostato con appunto le paratie addirittura di dove c'è l'attaccamento della corrente elettrica e di internet spalancati. Resosi conto che quella situazione è opera dei ladri, Giovanni, spaventato che in casa ci siano ancora i malviventi, decide di uscire nel portico dopo aver acceso le luci esterne e chiama un amico in attesa dell'arrivo dei carabinieri. Sono rimasto inchiamato con questo mio amico e piano piano andavo stanza in stanza per confermare che non ci fosse nessuno e per vedere che danni avevano arrecato. Di fronte ai suoi occhi la devastazione, ogni stanza a soqquadro, armadi e cassetti aperti, biancheria sparsa ovunque, mobili e quadri spostati, le paratie che proteggono le tubature smontate alla ricerca di una cassaforte che però non c'è. E così alla fine i ladri fuggono con un centinaio di euro in contanti. Una banda esperta, viste le modalità con cui è stata forzata la porta finestra con doppio vetro antisfondamento. Sono stati là una mezz'oretta a smazzettare perché c'era polvere, non c'erano cocci di vetro in giro, c'era polvere. Hanno polverizzato e aperto quella parte là. Sono venuti decisamente preparati, sono venuti sicuramente con protezioni perché non c'era una goccia di sangue. Se io provo anche solo a mettere le dita dentro, mi taglio. Di fronte al disastro che i ladri hanno lasciato, per la famiglia Tonazzo non è facile superare lo shock. Mia mamma in particolare è decisamente più preoccupata di me perché, vabbè, anche per una questione di vedere l'effettivo problema che c'è rispetto a quello che poteva essere, forse mi calma un pochino pensare che poteva essere decisamente molto peggio il danno. E sono in corso le indagini dopo l'ennesimo colpo all'interno della fabbrica di biciclette Pinarello in strada ovest a Villorba nel Trevigiano. Dopo le ultime 2 incursioni in un solo giorno, Fausto Pinarello finalmente si è deciso a trasformare l'azienda in un forziere di una banca. La sorveglianza verrà aumentata ulteriormente. Credo siamo a livello di un cavo di una banca purtroppo ed è una fabbrica. Fausto Pinarello sta pensando seriamente ad una guardia giurata 24 ore su 24 per difendere la fabbrica dagli assalti dei ladri, che diventano sempre più audaci, arrivando ad agire 2 volte nello stesso giorno, ovvero mercoledì scorso, quando un primo allarme è scattato alle 4 del mattino e il secondo alle 11 di sera. Hanno attraversato il fossato, hanno rotto la rete in 2 punti, però una scardinata proprio, l'abbiamo risistemata il giorno dopo, però purtroppo è stato niente da fare, l'hanno ritagliata un'altra volta, hanno attraversato il piazzale e in 2 minuti e 40 ha fatto fuori la prima volta 12 bici, la seconda 7 bici. E i conti sono presto fatti, 19 biciclette del valore medio di 15.000 euro l'una fanno un bottino di 285.000 euro. Insomma, le vostre biciclette vanno veramente a ruba? No, purtroppo sì, almeno quest'anno sono sempre venuti 3 volte. Nonostante ci siano allarmi, telecamere. Quello che stupisce è la rapidità delle azioni. Sempre 3 persone che nel primo caso agiscono in 2 minuti e 30 secondi e nel secondo appena 10 secondi in più. Un vero comando. 2 dei 3 hanno fatto proprio hanno usato il passo giaguare per attraversare il piazzale, quindi eludendo i sensori. Probabilmente il terzo era un po' più corpulento o meno veloce, come ha messo il piede nel piazzale è saltato l'allarme. Però comunque 2 minuti e mezzo sono sempre pochi. Un trio che sempre nella notte di mercoledì avrebbe agito anche nella vicina Cravedi, sempre tagliando la recinzione, forse nel tentativo di impossessarsi di un furgone per un ulteriore carico di biciclette, ma che alla fine si è concluso con il furto di una cassa di rondelle e l'apertura della cassetta aziendale del pronto soccorso. Sui casi indaga la polizia, che avrebbe raccolto indizi molto interessanti, soprattutto qui, dove i ladri hanno abbandonato gli attrezzi da scasso. Nel frattempo Fausto Pinarello ha già in mente di difendere ulteriormente gli eccessi in fabbrica, come del resto ha già fatto per il negozio, proteggendo le vetrine con vere e proprie lastre di metallo a prova di ladro. Non sono assolutamente sprovveduti, anzi sono molto organizzati. Non so se siano della zona, non so se sia un furto su commissione, il fatto sta che le biciclette sono sparite. Servizio di Lucio Zanato, pena dimezzata per Emanuela Petrillo, ex assistente sanitaria di Spresiano, accusata di aver fatto solo finta di inoculare i vaccini a circa 8.000 pazienti tra Veneto e Friuli e tra questi tantissimi bambini. Insomma, non andrà in carcere.
Davanti alla Corte d'Appello di Trieste si è chiusa la vicenda giudiziaria con un concordato per Emanuela Petrillo, l'ex assistente sanitaria accusata di non aver inoculato i vaccini tra il 2009 e il 2017 a circa 8.000 bambini fra Veneto e Friuli. Si dimezza dunque la pena inflitta alla donna in primo grado, che passa così da 8 anni e 6 mesi a 4 anni di reclusione. Penso faremo l'affidamento ai servizi sociali, quindi poter continuare a avere una propria vita di relazione libera. E considerando che ogni 6 mesi avrà 45 giorni di buona condotta, di fatto terminerà questa pena in libertà in 3 anni. Soddisfatto l'avvocato Paolo Salandin, legale della 37enne mamma di 2 bambini. Alla fine la Procura Generale ha visto, a mio avviso, in maniera più sobria rispetto alla Procura Territoriale di Udine la questione, considerando che di fatto danni a persone non ci sono state, bambini non ci sono state, nessuno ha avuto un morbillo piuttosto che una pertosse, quindi è stata un po' rivista la posizione. Inizialmente Petrillo era stata accusata di peculato, omissione di atti d'ufficio e falso ideologico. Nel tempo alcuni capi d'accusa erano però caduti in prescrizione. La Petrillo ha comunque ammesso le proprie responsabilità, spiega l'avvocato Fabio Crea, legale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana. C'è soddisfazione perché la dottoressa Petrillo ha ritenuto di rinunciare ai propri atti di impugnazione, al proprio atto di appello, quindi sostanzialmente ammettendo la propria responsabilità, e questo è certamente un punto molto importante a favore delle aziende sanitarie. Sono stati esclusi i reati ormai prescritti, soprattutto quelli commessi quando era dipendente della ULSS di Udine, mentre sono rimasti in piedi quelli della ULSS commessi quando era dipendente dell'ULSS trevigiana. C'è stato un accordo con la Procura Generale per il riconoscimento delle attenuanti generiche e da qui la riduzione della pena. La Corte dei Conti del Veneto aveva già condannato la ex assistente sanitaria a pagare in favore dell'ULSS 2 circa 80.000 euro tra il danno diretto rappresentato dal costo che l'azienda sanitaria ha dovuto sostenere per la ripetizione dei 1.158 vaccini della campagna di richiamo e il danno patrimoniale da disservizio. Andiamo a Bassano del Grappa perché parla spesso Mirella Tuzzato dello spreco di cibo enorme, no? Purtroppo si buttano via montagne di alimentari e la civica di Bassano, Bassano per Tutti, ha chiesto che venga ripristinato il progetto invece di conservazione avviato 8 anni fa nelle mense scolastiche. Cancellato il progetto Giusta quantità nel piatto nelle mense delle scuole di Bassano. A dare la notizia la civica Bassano per Tutti, che in una nota inviata alla nostra redazione parla di un coup de théâtre, una decisione, scrivono, presa in modo unilaterale dall'amministrazione comunale per mezzo della dirigente dell'area seconda, senza confrontarsi con famiglie e insegnanti. Cancellare il progetto attivo da 8 anni nelle scuole della città, proseguono, significa cancellare un prezioso momento educativo perché, spiegano, insegnava il rispetto per il cibo, combatteva lo spreco e portava i piccoli ad assaggiare ogni pietanza, visto che i bambini potevano scegliere tra la porzione standard oppure un assaggio, abituandoli gradualmente così ai cibi nuovi e che piacciono meno, assecondando il loro livello di fame individuale, evitando di buttare pietanze avanzate nei rifiuti. Bassano per Tutti chiede pertanto che il progetto venga ripristinato perché, si legge, bambini e bambine meritano un'educazione di qualità. Gli adulti, concludono, insegnino loro che lo spreco alimentare si deve ridurre e che è possibile un mondo diverso da questo. Servizio di Vanessa Banzato, 1 minuto di pubblicità e torniamo qui. Un recente decreto del governo ha vietato la coltivazione della carne sintetica e anche la produzione e la vendita di cibi sintetici. La Coldiretti parla di una grande vittoria. No al cibo sintetico in Italia, almeno per il momento. Il primo stop a produzione, consumazione e commercio di cibi e mangimi artificiali arriva dal Senato, con il via libera a un disegno di legge voluto dal governo che vieta anche l'uso di nomi ingannevoli per alimenti derivati da proteine vegetali prodotti in laboratorio. Un no che, se da un lato delude le aspettative di diverse multinazionali, dall'altra parte rappresenta una vera e propria vittoria per Coldiretti. Per noi agricoltori
è una vittoria, nel senso che abbiamo sempre ritenuto opportuno che la carne coltivata prima di essere messa in commercio sia comunque passi un po' quello che passa la prassi medicinale, ovvero una cosa che esce dal laboratorio prima deve essere sicura, prima di essere messa sul mercato. E stop al cibo sintetico, un passo cruciale secondo i rappresentanti del settore primario per proteggere la qualità, la salute ma anche i primati del Made in Italy. Un valore agroalimentare, infatti, quello italiano, da 550 miliardi di euro. E se la battaglia della Coldiretti in Italia sembra al momento vinta, ora la sfida è l'Europa. È un primo passo anche etico, adesso ovviamente il nostro compito sarà anche quello di cercare di coinvolgere altri paesi europei su questa strada, perché appunto riteniamo che il cibo provenga dalla terra e riteniamo appunto che si dia precedenza a quello che è un po' anche l'identità dei territori. Pensiamo tutte alle doppie GP che abbiamo appunto nel nostro paese e che sono anche un forte valore economico. Secondo Coldiretti, quindi, è fondamentale proteggere l'economia e l'etica del territorio. Il punto fondamentale è che il consumatore deve porsi anche delle domande, ovvero se una bistecca normale ci mette 2 anni, diciamo da quando nasce l'animale a quando viene immessa sul mercato, com'è possibile che su un laboratorio questo risultato venga raggiunto in 15 giorni? È semplice, perché vengono utilizzati all'interno dell'intruglio per la coltivazione della carne fattori di crescita che non sono altro che ormoni, e quindi da una parte lo vieti giustamente nell'agricoltura l'utilizzo dell'ormone perché è un danno alla salute, da quell'altro però lo consenti nella coltivazione della carne, e questo è un punto insomma di cui bisogna parlarne anche a livello di opinione pubblica. Premiati a Longarone i bellunesi che hanno dato lustro alla loro terra di origine. Siamo al servizio di Fabio Fioravanzi. Come rendere omaggio ai bellunesi che onorano la provincia in Italia e nel mondo. Questo è quello che si prefigge il premio internazionale, giunto alla sua 23esima edizione, quest'anno ospitato da Longarone. 6 i profili prescelti: Francesco Dazzi e Francesco Piazza per il settore economico, imprenditoriale, professionale. Un'emozione enorme, perché le radici sono il fondamento della nostra cultura, del nostro modo di essere, di quello che siamo. Quindi io mi sento bellunese fino, non so, alla punta dei capelli che non ho più, e in tutto quello che faccio ritrovo gli insegnamenti dei miei genitori, delle persone che ho conosciuto e che mi hanno cresciuto in mezzo a queste montagne, che sono sempre il mio rifugio, il mio punto di approdo sicuro. Romeo Sacchetti, impossibilitato a partecipare, e Silvana Molin Pradel, unica donna, scelta invece per il settore istituzioni, arte e cultura. Il Belluno ha sempre dato molto, sempre, perché la Serenissima Faenza è stata fatta con gli alberi di Belluno. Noi abbiamo nel Veneto dei bellunesi grandi poeti, pittori, scultori. Abbiamo una grande ricchezza interiore nei bellunesi. Francesco Marin e Flavio José Brugnago, anche lui impossibilitato ad essere presente, scelti per il settore sociale e solidaristico. Tanti ricordi, tante emozioni, compreso il privilegio di essere il primo a rivestire il ruolo di responsabile del cerimoniale di un Presidente del Consiglio donna. Il primo Presidente del Consiglio donna è, come tutte le prime cose, una grande novità. Bisogna rimettere appunto alla macchina. È un Presidente del Consiglio dei Ministri, quindi il ruolo istituzionale non cambia. Il Presidente Meloni lo interpreta con grandissima capacità, competenza, con tanta energia e molto coraggio. Chiudiamo con la notizia con cui avevamo aperto, cioè l'interrogatorio di Filippo Turetta è durato soltanto mezz'ora, è stato un interrogatorio lampo, dice il Gazzettino, si è avvalso della facoltà di non rispondere, poi le dichiarazioni spontanee, ha ammesso l'omicidio di Giulia. L'avvocato ha ritenuto doveroso farlo, ha detto l'avvocato difensore, e insomma anche perché in questi casi è molto difficile proclamarsi innocente date le prove schiaccianti che sono state raccolte. È tutto per oggi, grazie per aver scelto Focus TG, ci vediamo stasera con il nostro talk alle 21:15, buona giornata.